Ahahahah Cazzi sul mare Brum Nananananana Brum Nananananana Ah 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 Bronzatissima Merda No merda ma ho picchiature 3 Ah ma neanche mi interroghi Vabbè Contento te Marca puttana Come iniziare Scoppiettante Una scoppiettante partita Uno in meno No meno male cazzo E sti cazzi voi direte Eh la b Il bitume il bitume a volte Capita Adesso io provo eh ogni volta che mi avvicino A una cassetta c'è qualcuno che mi rompe i coglioni E mo Eh deve medicarsi Sì mentre io mi devo grattare la ciolla Secondo te Avvenzatissimo ma ragazzi ma D'estate Cioè soprattutto Termine primavera Per voi è la Stagione dell'amore Cioè Cioè fatemi capire Siete uforici perché ancora estate Ormai la primavera è passata e quindi Siete un po' spenti Avete già Diciamo tra virgolette Dato sfogo a tutti i vostri ormoni E siete E siete già che io Cioè l'estate E' una Un prolungamento della primavera Per voi Com'è? Raccontatemelo tra i commenti Ok E l'estate è già finita Maledetti Monelli L'estate è già finita Ecco Alcuni di voi I più sniperoni Avranno detto Fra ma non devi saltare un ostacolo Senza sentire sti cazzi Lo so ragazzi Siete tutti molto bravi Siete tutti molto Però Siete tutti Molto tutto Sentite ragazzi Però questo Questi sono Merda Beh sti cazzi Aspetta ti aiuto Merda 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 Che palle cazzo Ma cosa stavo E lui sta sul fuoco nella speranza che Muoia prima Bomba in buca Ma ragazzi ma che cazzo di partita è? Tra l'altro dov'è oh Ok Ragazzi che partita lurida Proprio quelle che Non lo so Terminerà con uno 0-1 ma Proprio di quelli da Da non andarci Da non andarci nemmeno tanto Tanto fieri Forza e coraggio Craftiamo Sembra neanche di essere in minecraft Ragazzi Oh cazzo Questo è un bel problema ragazzi eh Siamo rimasti indietro Di solito quando succede così sono bei cazzi Io ve lo dico Dai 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 No merda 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 Gliel'ho servita Gliel'ho servita C'era quello dietro Io ho detto vabbè chi se ne frega Me l'ho già catapultato Maledetto io che Così 3 3-0 Minchia ragazzi Minchia Minchia Adesso è il momento in cui qualcuno ha battuto la partita Perché dice no no Non voglio abbassare le statistiche E sti cazzi Voi direte sti cazzi Guarda fra Se pensasse così non girerebbe più un canale sul suo video Un minuto Un minuto Eh dai Ok Sono già qui Ma dove cazzo? Un attimo Un attimo Dai un attimo Ok ci sono Ma dove cazzo sono ma Io non capisco Ambrose Chapel Ambrose Chapel Ok Oddio Ah proprio crepato Lu ci fa attenzione Cerchiamo di fare la mossa dell'affondo No ma merda ma ho pigiato Vabbè io intanto vado perché questo ho capito che Ecco ciao Dai Ok Va bene Ragazzi ma che partita di merda Ma che partita di merda Ma che partita di merda Ma proprio merda eh Cosa si fa a arrostire Il trucco del fuoco Vabbè Mamma mia che rottura di cazzo Dai fra Entra in partita Su Finito Muoviamoci Dai Dai fra Facci sognare Muovi la mano De qua e de là Minchia ragazzi Come perdere in maniera becera Ma Mazza sono già qui Ma Sono già qui Ecco Sì e poi Sì e poi Olè Già Ragazzi che è scarso Mamma mia Bababia Come si suol dire Aspetta Cerchiamo Cerchiamo di prenderli da dietro Come piace a loro Sti maledetti monelli Queste persone Vi ricordate l'aggettivo No vabbè Non lo dico più Perché sennò È un aggettivo che non è Rispettoso diciamo nei confronti del diverso Allora Vediamo un po' Chissà dove sono Nella speranza che non mi inculino me da dietro perché Nella foga Ok Ok quindi Quindi sti cazzi Ok Allora Qui Sicuramente Una Poi Qui sopra un'altra Ok E bravo te Qui un'altra qui Una bomba qui ci sta Bersaglio a terra Dai No era mio Mannaggia Va bene io sono fiducioso Qui non c'è nessuno Occhi aperti Dai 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 Ma guarda quanta roba c'ho io Pirlone Finito Muoviamoci Oh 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 Qui stanno prendo E poi Vagabondo che son io No stai fermo No stai fermo Il testa di cazzo E uno è andato Via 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 Maledetto monello Adesso prova a rialzarti Dai E uno è andato Dai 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 Vai meno uno No è dietro di me, dietro di me Pirlone Porca caccia puttana Che monellone Micchia 14 secondi Chissà che cazzo succede in questi 14 secondi Dai su È uniforme Porca puttana ragazzi quando inizia così Via Vai a proteggere Vai a proteggere Vai a proteggere Un minuto Ok ok Oh merda Merda Eh vabbè Per forza di cose Allora andiamo qua dietro Oh cazzo Ma quindi Merda Ragazzi qui non la vedo proprio cristallina Dai 1 e 30 Ce la faremo Io sono fiducioso Alla fine è una partita di merda Sono appena ultimo Ok Qui sembra non esserci nessuno Io ho paura che arrivino da là Da quella porta lì E lì non sono difeso Merda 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 Dai dai Oh cazzo Un cacciatore in meno 3 molotov Fumogena lanciata Mettiamolo Non si sa mai Dai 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 ragazzi Alla fine non sono stato così Scrauso Via Mi sono un po' ripreso Alla fine Dai va bene Va bene Abbiamo vinto Che bello Che bello Ragazzi Quante emozioni Non si interrompe un'emozione Iniziato malissimo Ho finito un pochettino Meglio Però insomma Ci può stare Va bene ragazzi Al prossimo video Forse Grazie